suoi capelli, ma nella fantasia o l'immagine sua gli eroi sono tutti giovani e belli, gli eroi sono tutti giovani e belli, gli eroi sono tutti giovani e belli. Conosco invece all'epoca dei fatti qual era il suo mestiere. I primi anni del secolo macchinista ferroviere, i tempi in cui si cominciava la guerra santa dei pezzenti. Sembrava treno anch'esso un mito di progresso lanciato sopra i continenti, lanciato sopra i continenti, dai, lanciato sopra i continenti. E la locomotiva sembrava fosse un mostro strano e l'uomo dominava con il pensiero e con la mano. L'uccello si lanciava indietro in istanze che sembrivano infinite. Sembrava messo dentro un potere tremendo, la stessa forza della dinamite, la stessa forza della dinamite, la stessa forza della dinamite. Ma un'altra grande forza spiegava allora le sue ali, parole che dicevano gli uomini sono tutti uguali. E contro ai re ed ai tiranni scoppiava nella via la bomba planetaria ed illuminava l'aria, la fiaccola dell'anarchia, la fiaccola dell'anarchia, la fiaccola dell'anarchia. Un treno tutti i giorni passava per la sua stazione, un treno di lusso, lontana destinazione. Vedeva gente riverita e indossava quei velluti agli occhi. Pensava al maggiorno e alla sua gente attorno, pensava a un treno pieno di signori, pensavo un treno pieno di signori, pensavo un treno pieno di signori. Non so che cosa accade, perché prese la decisione. Forse una rabbia antica, generazioni senza nome, che urlarono vendetta, gli accecano nel cuore, dimentico pietà, scorda la sua volontà, la bomba sua la macchina a vapore, la bomba sua la macchina a vapore, la bomba sua la macchina a vapore. E sognario stava là, la locomotiva, la macchina pulsante sembrava fosse cosa viva. Sembra un giovane puledro che ha appena liberato il freno, mordesse la rotaia con muscoli d'acciaio, con forza cieca di baleno, con forza cieca di baleno, con forza cieca di baleno. E un giorno come gli altri, ma forse con più rabbia in corpo, penso che aveva il modo di riparare a qualche torto. Salì sul mostro che dormiva, cercò di mandare via la sua paura, e prima di pensare a quel che stava a fare, il mostro divorava la pianura, il mostro divorava la pianura, il mostro divorava la pianura.
fretta. Nessuno immaginava di andare verso la vendetta. Ma alla stazione di Bologna arrivò la notizia in un baleno. Notizia di emergenza, agita l'urgenza, un pazzo si è lanciato contro il treno. Un pazzo si è lanciato contro il treno. Un pazzo si è lanciato contro il treno. E intanto corre, corre, corre la locomotiva e si tira il vapore, sembra quasi cosa viva. E sempre direi il contadino curvi, il fischio che si spande in aria. Fratello, non temere, corre il mio dovere, trionfi la giustizia proletaria, trionfi la giustizia proletaria, trionfi la giustizia proletaria. E intanto corre, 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 sempre più forte. E corre, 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 corre verso la morte. E niente mai può trattenere l'immensa forza distruttrice. Aspetta sullo schianto e poi ti giunga al manto della grande consolatrice, della grande consolatrice, della grande consolatrice. Ci racconta di come finì la corsa, la macchina deviata lungo una linea morta, con l'ultimo subbrigo dell'animale la macchina eruttò, la pigliava, esplose contro il cielo e il fumo sparse il velo, la raccolse che ancora respirava, la cosa che ancora respirava, la cosa che ancora respirava. Ma noi piace pensarlo ancora dietro al motore, mentre fa correre via la macchina a vapore. Ci giunga un giorno ancora la notizia di una locomotiva come una cosa viva lanciata bomba contro l'ingiustizia, lanciata bomba contro l'ingiustizia, trionfi la giustizia